oggi e domani per visitare l'esposizione universale. Merci beaucoup, Monsieur le Président, de l'honneur que vous nous faites d'être parmi nous ce soir. Il signor Larcher interverrà tra qualche istante. Permettetemi solamente di ripercorrere brevemente questo primo anno particolarmente denso che ho avuto il piacere di vedere con voi. Ne ho tratto due importanti lezioni. La prima è la forza dell'amicizia che unisce i nostri paesi e i nostri popoli. La avverto continuamente in tutti i contatti che ho potuto stabilire a Milano e nel nord Italia con i responsabili italiani e francesi. L'ho avvertita nelle calorose commemorazioni degli eventi del Risorgimento alle quali ho preso parte nelle ultime settimane. E soprattutto noi, francesi d'Italia, siamo stati profondamente toccati dalle innumerevoli testimonianze di amicizia e solidarietà che sono giunte da ogni parte d'Italia, dalle autorità come dai cittadini, dopo i tragici fatti del mese di gennaio a Parigi. Il 14 luglio, celebrazione del 226esimo anniversario della presa della Bastiglia, simbolo della nostra lotta per la libertà, deve essere l'occasione di ricordare il nostro attaccamento comune ai valori fondamentali della Repubblica, la libertà, l'uguaglianza, la fraternità. E vorrei anche ringraziare qui le forze di sicurezza italiane, poliziotti, carabinieri e soldati che assicurano ogni giorno la nostra sicurezza. Signore e signori, la seconda lezione è quella del volontarismo e del dinamismo dell'Italia che sta uscendo dalla crisi. Sono impressionato dagli incontri che faccio con gli imprenditori, i responsabili politici, gli studenti che lottano tutti con successo per il futuro del Paese. Avete anche dimostrato una capacità di mobilitazione collettiva eccezionale per organizzare con grande successo due eventi importantissimi in meno di un anno. Innanzitutto, la Presidenza dell'Unione Europea lo scorso autunno è stata l'occasione per i nostri paesi di lavorare insieme ad un diverso orientamento delle politiche europee in favore di una crescita sostenibile. Poi, la straordinaria esposizione universale di Milano, dove l'Italia accoglie tutto il mondo in maniera eccezionale. Vorrei qui complimentarmi con gli organizzatori italiani di Expo e ringraziare il commissario generale Alain Berger, tutta la sua squadra e gli ideatori del padiglione francese che sta riscontrando un grande successo. Più di 600.000 persone hanno visitato il nostro padiglione che fa parte del trio dei padiglioni più visitati. Le visite delle più alte autorità francesi dal primo giorno e quella del Presidente del Senato oggi testimoniano il vivo interesse che suscitano in Francia l'Expo, ma anche Milano, la Lombardia e l'Italia. Sarà nostro dovere far fruttare questo interesse rinnovato perché in tutti i settori i nostri due paesi, già il secondo partner economico l'una per l'altra, diano un nuovo impulso a una relazione già intensa. Con l'insieme dei servizi francesi presenti a Milano, che voglio ringraziare qui per il loro ottimo lavoro, la Camera francese di commercio e dell'industria in Italia, Business France, Atout France, l'Istituto francese di Milano, senza dimenticare i licei francesi Standa Legiono di Milano e Torino, siamo tutti a vostra disposizione per facilitare i contatti e la cooperazione. Signore e signori, permettetemi ora di rivolgermi un istante ai miei compatriotes in francese. Mes chers compatriotes, je veux vous remercier pour l'accueil que vous m'avez réservé depuis mon arrivée à Milan. Je suis particulièrement fier de vous représenter dans ce pays qui nous accueille si bien. Votre dynamisme, la qualité de votre travail et votre bonne intégration donnent une image magnifique de notre pays. Il nous revient à nous, services de l'État, de vous aider, de faciliter vos démarches.
Vous le savez, cela se fait dans un contexte de réorganisation de nos moyens pour apporter notre contribution aux efforts budgétaires de l'État et pour faire face dans le même temps aux besoins de nos compatriotes dans d'autres régions du monde plus difficiles. Depuis le 21 avril dernier, ce consulat général est donc également compétent pour les régions du Piémont, de la Ligurie et du Val d'Aoste. Et à compter du 1er septembre prochain, le service de l'État civil sera centralisé à Rome. Dans ce contexte de réforme, je veux saluer ici le professionnalisme et l'engagement des agents du consulat général qui font un travail remarquable. Je veux aussi remercier nos 10 consuls honoraires, tous bénévoles, qui de Vintimille à Trieste, de Bolzano à Bologne, sont des relais indispensables de notre action.